come avete visto prima party don't start 32 tempi cominciamo con uno shuffle in avanti di destro 1 e 2 rock step di sinistra avanti e ritorno sul destro ritorniamo indietro niente di nuovo shuffle back di sinistro e rock step indietro e rock back di destro ancora 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ora kick ball point di destro kick ball point left e jazz box right e finiamo con lo 8 ora grapevine a sinistra e ci giriamo di un quarto a sinistra 1 2 3 e scaf rock avanti di destro ritorno indietro sul sinistro ancora 7 8 shuffle rock shuffle rock kick ball point kick ball point jazz box grapevine giro scaf rock step ora punta destra dietro e giù il tallone poi diciamo le due strappe col destro punta sinistra e giù ancora dal principio 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 7, 8, 1, 2, ora rock back saltellato di destro, ritorno, due stomp e kick ball change sul posto di destro. Ok? E il ballo è finito. Ancora, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Ok? Punta, punta, rock, stone, stone, kick ball change. 2 minuti. Seconda parete. Proviamo con la musica? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 10. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. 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 Sì.